28 sanzioni da 206 euro l'una e il bilancio del weekend appena concluso per quanto riguarda l'attività della Polizia Municipale di Ravenna nei confronti di chi ha parcheggiato selvaggiamente negli stradelli dei Lidi. Per occupazione abusiva di spazio demaniale marittimo con veicoli sono state elevate tre multe a Punta Marina, 10 a Marina di Ravenna e 15 a Lido di Dante in Viale Catone. A Punta Marina inoltre nello stradello del bagno Riva Verde è stato fermato un cittadino francese che non aveva con sé la patente di guida. Le regole di sosse di parcheggio nei Lidi al sesto anno di applicazione sono state introdotte lo scorso 12 maggio e saranno in vigore fino a domenica 28 ottobre. Nello specifico a Marina di Ravenna l'ordinanza riguarda il tratto tra lo stradello in prossimità del bagno Waimea e fino al bagno Itamerici. A Punta Marina Terme l'area in questione è quella fra lo stradello in prossimità del bagno Ruvido e fino al bagno Miramare e dal bagno Miramare al Chaplin. A Lido di Dante il tratto interessato è quello di via Catone fra via Paolo e Francesca e la Pineta. L'obiettivo di queste misure più volte ribadito dall'amministrazione è quello di tutelare le caratteristiche ambientali delle zone interessate e l'incolumità delle persone salvaguardando il passaggio dei pedoni e dei mezzi di servizio di soccorso. Grazie a tutti.